L'amore è una luce di notte che si muove nella nebbia. L'amore è un tappo di birra calpestato mentre si sta andando in bagno. L'amore è la chiave persa della porta di casa quando si sbronzo. L'amore è quel che succede un anno su dieci. L'amore è un gatto schiacciato sulla strada. L'amore è il vecchio ragazzo dei giornali all'angolo che ha smesso. L'amore è quel che pensi che l'altra persona abbia distrutto. L'amore è ciò che è svanito con l'età delle navi da guerra. L'amore è il telefono che suona, la stessa voce, un'altra voce ma mai la voce giusta. L'amore è tradimento. L'amore è il barbone bruciato in un vicolo. L'amore è acciaio. L'amore è lo scarafaggio. L'amore è una cassetta della posta. L'amore è pioggia sul tetto di un vecchio albergo di Los Angeles. L'amore è tuo padre nella bara. E amore è una parola usata troppo, troppo, troppo presto. Sto aspettando la tempesta e sembra non arrivare mai. Io non ho più paura e non voglio la sconda. L'amore è pioggia sul tetto. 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 Grazie.